Eccoci qua, eccoci qua. Vorrei approfittare tra l'altro di questa opportunità per fare un comunicato. Ecco, io malgrado da mezzo secolo faccia il teatro brillante, chiamiamolo il teatro comico, vorrei dire che poi nella vita privata io non sono spiritoso. Qui lo dico, qui lo confermo, io non sono spiritoso. Dici, ma di che stiamo parlando? La settimana scorsa mia moglie va da mia suocera che non stava bene. I ragazzi di sera, la ragazza se ne va con le amiche, mio figlio con gli amici, ero solo in casa. Che ceno da solo, mi faccio un'insalata, un uovo sodo, me ne vado in un ristorantino e mangio qualche cosa. Arrivo in un ristorante del centro, ci si cortesemente un tavolo. Quanti siete? Guardi, eravamo in 15, ma gli altri 14 forse hanno capito che la cena è domani sera. Dici, ma che fa lo spiritoso? Spiritoso io. E lei con civile, scusi. Ma sono civile un'anima viva, manco a ciccare la cannelicchia. Che mi chiede quanti siamo? Dice, ma perché non può essere che gli altri 14 arrivano un po' dopo? E io ci domandavo per 15 chi stanno a un tavolo. Cioè, si è domandato come minimo una tavolata. Perché ma tutti gli incontro. Non riuscivo a prendere sonno. Non riuscivo a prendere sonno. A questo punto, dopo la prima settimana, la seconda settimana, vado dallo psichiatra. Dice, dottore, io la notte non riesco a prendere sonno. Dice, che problemi ha? Dico, scusi, e su sapeva che venne lei. Dice, ma che fa lo spiritoso? Spiritoso io. E lei che si vuole fottere i piccioli senza fare niente, scusi. Che se sapeva che problema aveva non veniva direttamente in farmacia, c'era bisogno di andare dallo psichiatra. Ma tutti gli incontro. No, credetemi, non è una fissazione, cioè, le cose stanno così. Ero in via Ruggero Settimo a Palermo, mi avvicina un tizio elegantino e mi chiede, scusi, le posso chiedere un'informazione? Ci sta a disposizione, mi dica, dove posso noleggiare una carrozza a 4 cavalli? Dice, scusi, ma deve portare delle mozzarelle in giro? Dice, ma che fa lo spiritoso? Spiritoso io. E lei così che fa domande fuori luogo, ma che domanda è a carrozza a 4 cavalli? Non è che mi ha chiesto una farmacia, mi ha chiesto una fermata di autobus. Che siamo nell'800 a domandare a carrozza a 4 cavalli? Ma tutti gli incontro. Mi ritiro a casa verso l'una di notte. Mentre sto aprendo il portone mi ritrovo alle spalle un delinquente con un coltello in mano che mi fa rammi i piccioli. Ti risse rammi tutti i piccioli, se no ti ammazzo. Dici, si calma, calma. No, spicciati, rammi tutti i piccioli. Ho capito, un attimo, fammi pigliare. Infilo la mano in tasca e prendo 4 biglietti da 20 euro, 80 euro e ci rugno. Mentre si sta allontanando, infilo l'altra mano nella tasca e trovo 3 monete da 2 euro. E lo chiamavo. Ci si senta, senta, guardi che ho trovato altri 6 euro a monete. Dice, ma che fa lo spiritoso? Spiritoso io. Ma sono tesi in mezza strada, tutti i condomini non ti sono mangiare tutti i picci, tutti i picci sono 86 euro, non sono 80 euro, ma tutti gli incontro. A mare, l'estate scorsa. Tutta la famiglia, compreso mia suocera, che ha la fissazione che deve arrivare fino alla boa. Malgrado l'età deve arrivare alla boa. Un crampo, un malessere, non lo so, è arrivato alla boa, aiuto, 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 e si decala sulla sola. A questo punto io e mia moglie cominciamo a chiamare Bagnino, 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 non arrivava nessuno. Un tizio che era accanto a me, che stava leggendo il giornale, getta a terra gli occhiali, il giornale, si lancia in mezzo agli scogli, andarsi a massacrare e comincia a nuotare come un forsennato, arriva alla boa, va sott'acqua e recupera mia suocera, tutta zampillante, la riporta a riva, mezza svenuta, ancora che diciamo dalle orecchie e dalla bocca ci uscivano ciciriedri, nunnata, pesciolini, trigliolette, di tutto e di più. Si rivolge a me e mi fa ancora qualche istante e non c'era più niente da fare. Dice, scusi, ma lei lo sa che ha rischiato la vita a gettarsi in mezzo agli scogli, ma sa che è veramente incosciente. Dice, scusi, ma che fa lo spiritoso? Spiritoso io. Ma cucciummisca a lei. Ora me lo dice quando è che si presenta un'altra occasione del genere. Non si presenterà più. Ma tutti gli incontro. Mia moglie, ieri mattina, mentre facevo colazione, si avvicina e mi fa: Senti, ma se tu potessi vivere una seconda vita, mi sposeresti di nuovo? Dice, scusa, non c'è una domanda di riserva. Dice, ma che fai lo spiritoso? Spiritoso io. Sei tu che appunto scecco una montata. Tu non mi stai chiedendo se io ti risposerei eventualmente, se ci fosse la possibilità. No, tu non mi stai domandando chi, tu a me mi stai domandando una seconda vita. E tu pensi che dopo la prima vita
da sposato non mi passo la seconda da scapolo. Ma tutti incontro.